Ogni notte a Milano almeno 64.000 veicoli sostano in modo irregolare. In particolare ogni 27 metri c'è un'auto in sosta vietata. La situazione è stata disegnata da 2.500 volontari della campagna di mobilitazione Sai che puoi, partita tre anni fa, che hanno suddiviso il capoluogo Lombardo in 500 settori. I volontari hanno dato la caccia al fenomeno della sosta selvaggia sui marciapiedi, sulle strisce pedonali, sulle aiuole, tra gli alberi, agli incroci e sui passi carai. Sono state passate al setaccio oltre 3.800 vie per circa 1.700 chilometri. La situazione peggiore è emersa nella zona di Corso Buenos Aires con 3.260 veicoli in sosta irregolare. Tutte le auto in sosta occupano un'area grande quanto 77 campi di calcio. I volontari hanno anche calcolato che se tutti i veicoli venissero multati con una media di 84 euro ciascuno, il comune potrebbe incassare oltre 5 milioni e 370 mila euro. Oltre a Buenos Aires, tra le zone più critiche, ci sono città studi, Villa Pizzone, Piazza Selinunte, Corso 22 Marzo e Bande Nere. Bollate, come strade con più soste selvagge, vere e proprie maglie nere, via Le Campania, via Ricciarelli e via Giambellino. Ogni notte i veicoli nelle zone esaminate, fuori dai parcheggi irregolari, sono 64 mila, 36.700 sulle strade, 15.670 sui marciapiedi e 11.500 su aree verdi. Tra le proposte, l'installazione di paletti per evitare le sosti irregolari, più controlli da parte di vigili ausiliari e maggiore capillarità nel trasporto pubblico.